Appo di sclerosi multipla. Chi si aumenta la pensione non può più mantenere la famiglia. Antonello Lunetta, 48 anni di Alà, per una legge del suo governo non può tenere il aumento, mancare sia di invalida su 100 punti. Vosso contare la storia di un pizzoco di Alà. Antonello Lunetta, tiene 48 anni e da un paio e tempo soffre di una malattia mala, di sclerosi multipla. E su 30 si muove il settio in una carrozzina elettrica, teneva invalidità su 100 punti. Il suo posto malattia pia di una pensione, ma dopo di imparare la famiglia non bastano. A Antonello Lunetta non ha negato a aumentare la pensione, poi te, su un mando di giuridico della mujer e che ola di paio sordos, il suo non rientra in questa lista, gai nasce a lezze e adatto sul governo. Sistì o lauli non mi mancasse la batteria della carrozzina, da esolo e domusua, e l'uomo non teneva nessun dinario per la storare un po' rare. E dimandando un azuto, poi risolve questa situazione. poiché l'uomo li ha fatto tenere su ipo, ma la sorte li deve andare. Noi siamo usati una risonata, ma un'altra storia sua. E' triste e disesperato. Su Prus possiamo dire che sia stata sua, di 9 anni, poi te, tutto il pari su un grande, può andare a andare in nanti. Noi scopo si potesse, fai nulla pro su chi sopra buon narrere, appo una pensione di valido a suvento provento, e grazie a questa lezze del suo aumento di pensione, mi ha fatto arrabbiare, che non mi rientro, chi sove di tutte muzere mia, intendiamo, di pagare il soggio. Ma che ti so conto, che questo è il tuo, mi sono mancato questa carriera, la batteria di questa carrozzina elettrica, e non ho appo in aria, la storraria a comprare, pagare il affitto, luce, abba, e subire di non ad uomo. Grazie a Dio, amoso una creatura di noi annoso, estes a chi non fa che te tirare dai nanti emotivamente, buscheria a narrere, che non estes facile idere su un babbo, in carrozzina a baran tutt'annoso, chiedi a ringraziare tutto, sottos amico su comuno, e sabatrona di domo, che non so mai puntuali, chi si ha affitto. Ringrazio il museo di mia, vizia mia, a voi è tutto, ciao Garalu.